Quante volte nelle nostre case ci imbattiamo nell'ascolto di detti, modi di dire, proverbi, tramandateci dai più anziani, che fanno bene al nostro orecchio, ma non solo dal punto di vista musicale, ma anche morale, etico e sociale. Cosa sono i proverbi, i modi di dire, i detti, gli indovinelli, se non perle di saggezza, carica sapienzale e culturale utilizzata soprattutto dai nostri nonni e sulle loro impronte dai nostri genitori per scopi educativi. Quante volte un proverbio ci ha fatto riflettere e ha fatto riflettere intere generazioni o ci ha fatto scervellare quando era complicata la sua decifrazione. Rappresentano davvero una sorta di scuola domestica orale che induce alla riflessione, al rispetto, all'amore per il prossimo. Ancora ne ricordo uno in particolare che recitava sempre la Zarrusidda, zia di mio padre, che impegnava le mie tenere capacità intellettive alla ricerca del senso. Stanno venendo li nostri due padri, che ora ne venno padri e mariti, d'in capo tenno li figliuletti nati, senza peccato come voi sapete. Cusunno. Alla fine la domanda da $1 milione, alla quale stentavo di trovare la giusta risposta nonostante tutti i miei sforzi. Oppure un altro ancora, che difficilmente un bambino riuscirebbe a capire, non ci riuscirebbe nemmeno l'adulto, come allora capitò a me. Misi l'uduru mio a moggiu misi, e da l'uduru l'umoggiu iuccia via, vinni l'umoggiu cu lu son palisi e si portò l'uduru paso via. Dinari una via per fare spisi, accordarmi cu bono non si potia, come avvisa stu dubbio da un mesi e lo mascio di la poesia. Cosa poteva mai significarmi? Misi l'uduru mio a moggiu misi, oh, vinni l'umoggiu cu lu son palisi e si portò l'uduru paso via. Ma al di là della riuscita, quello che più contava era lo sforzo intellettivo, la riflessione, il mettere in atto le proprie capacità facendo lavorare la mente, quindi consolidare il pensiero e formare l'individuo. Molti sono stati i versi composti in siciliano che hanno giocato attraverso il metro e la rima con i proverbi, i modi di dire, i detti popolari e gli indovinelli, tanti dei quali tramandati oralmente da padre in figlio. Come t'arriducisti a durisciacca, facendoti pizzuliari di la ciocca, diceva mio padre quando si rivolgeva al tale astuto che cadeva in mano al fesso. Mia nonna molto spesso, per indicare un periodo tutt'altro che florido, utilizzava l'espressione «non ride lo scalone sto momento», come a voler indicare che già dallo scalino, cioè dal davanzale della porta d'ingresso, dal marciapiede, insomma, era possibile intravedere le brutture che incalzavano quella famiglia. Il marciapiede punto d'incontro tra le persone, strumento per la socializzazione e il vicino visto non come un nemico, ma come un parente. E a volte lo diventava davvero, tant'è che erano molte le donne che allattavano i figli della vicina, chiamate madri di latte. Un sodalizio tra vicini, tra famiglie che vivevano analoghe condizioni sociali per cui aiutarsi diventava un obbligo, un modo come un altro per smorzare la rassegnazione a una vita fatta di stenti, dove persino un piccolo cambiamento determinava timori e incertezze. Meglio lo tinto conosciuto che lo buono a conoscere. I proverbi, i detti, i modi di dire, gli indovinelli rappresentano un efficace strumento di studio sia in direzione antropologica che linguistica, dove dai dati che emergono è possibile tracciare diacronicamente lo sviluppo della società civile legata al progresso industriale e tecnologico e a quello linguistico.
quanti proverbi e modi di dire hanno insegnato a capire l'amore. Amori pintentu dura quanto lo vento, cu piglia bidizzi piglia corna, cu vuole bene non sente fetudaglia. Femmina che ridi t'ha detto sì, l'amore comincia con lo canto e finisce con lo chianto. L'umaritari è come lo melone, non si sa socco trovi, fino al più moderno nato a Gela, quando s'adduma la televisione s'astutano gli stelle. Quanta verità in queste poche parole che racchiudono l'ormai indispensabile rapporto dell'uomo con i mass media a scapito di una natura trattata con indifferenza che non si riesce più a contemplare e a valorizzare. Accetto un taiaggia non canta per amore, ma per raggia. Amore non senti consigli, a pignata tagliata non voghi mai. Aspettare e non venere, ir a tavola e non mangiare, ir a letto e non dormire, succede bene di morire. Attacco scecco, un evolo patrone. Buon tempo e malo tempo non dura tutto tempo, giornata rotta, perdela tutta. Con esce a rinesce con una resica, una rosica, con mangia fa modeghi, non si pighi se non si assomiglia, occhi non veri, cuore non dole, scacciati lungo che passa la china, simina vento ricoglie tempesta, a volte chi una mucchiera imbriaca, con spatti ava mecchio, pati copava, prima mangia, pesce futterso con campapava, ecco mori a cornuto, poi ave lingua arriva a Roma, forte mala vita, salva la pezza che avveno pottoso, cui salanca, pete la panca. Monti con monti non si onciano mai. U picca basta a sé specchia, non tutta roba su non ti sape, qui ave più sale con sa minescia, un ascetunno non mori quaciato, un segnale ave buona memoria, fatta nomina e vocucchite, ogni impedimento e giovamento, morti non veni senza scaccioni, cu di scecco ni fammulo, co primo cauce do so. Esce con una risica, una rosica, con mangia fa modeghi, non si pighi su non si assomiglia, occhi non veri, cuore non dove, scacci di lunga che passa la china, simina vente ricoglie tempesta, a botichina mucchiera imbriaca, con spatti ava mecchio, pati copava, prima mangia, pesce futterso con campapava, ecco mori a cornuto, poi ave lingua arriva a Roma, forte mala vita, salva la pezza che avveno pottoso, poi salanca, pete la panca, amore non senti consigli, con mania non penia, con un fanette non sbaglia niente, con la sa vecchia per nuova, peggio sa giova, ce ne fa bellezza, la mattina fa la giornata, oh geloso, mar cornuto, con lo spasso s'attacca segna, con spotangelo non faccia tonne, non sa parere mo chiaro tolaccio, non lo fa niente pendente, dopo Natale lo fai della fama, ma qui aveva bisogno dell'auto e non sapeva mucere, la vecchia penderci lo so lontano, di vista lontano di cuore, coppate d'amore non sente dolore.